La fastidio la togliamo Bonny Facciamo un po' di partenze Facciamo adesso lo slalom girando bene attorno al paletto La fastidio la togliamo Gli attacca prima il rosso, fai il diagonale sul rosso, rosso, rosso e poi fai lo slalom dritto Vediamo che era certo Vediamo attorno al rosso Di nuovo al bianco aumentando Aumentiamo di un passo Adesso invece facciamo lo slalom in diagonale, in diagonale sempre frontale Girando bene attorno Ovviamente fai giallo giallo Bonny La facciamo giallo giallo, girando attorno al giallo L'ultimo su questa distanza Posso schermongare? Siamo arrivati allo slano rivolti verso il centro campo stessa cosa la è fai giallo giallo sempre rivolto verso il centro campo a rosso aumentiamo di un passo e arriviamo alla seconda distanza vai vai andiamo in avanti e dietro si andiamo dietro bene col busto flesso estensione del busto flesso estensione rosso giallo andiamo sotto bene lavoriamo con le gambe non solo con il busto usiamo le gambe per abbassarci non toccando facciamo l'ultimo su questa distanza facciamo ancora il passaggio sotto i primi quattro non sarà un veloce in mezzo eh sotto e via adesso stai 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 perchè buttare la cadeira in casa perché è di cambaliò Vieni, vieni, un bel allungo, facciamo girare bene le gamme Aumentiamo un po', aumentiamo un po', sai che non facciamo soluture Adesso qua facciamo invece di passare sotto lo slalom laterale Laterale largo e laterale sempre frontale stretto Qua fai lo slalom diagonale e qua stretto Perfetto Adesso qui tocchi giallo giallo e poi te lo c'è agli altri Ho fatto uno laterale Via bene eh dai, bene bene adesso eh Fingiamo bene forte all'ultimo dai Vai, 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 vai così, bravi Via, via, via Se non riesco a mettere, toglierò sta roba Perfetto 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 Via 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 Eccola Vieni, vieni, vieni a perder Non è corto Quando vedi che è corto ma è subito a perder vai Perfetto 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 Via Cambio Via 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 iniziamo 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 solo vai qua Luca Luca Mario, forse Cambio Solo Solo, solo Buon giro Ultimo Mario, otro dietro Solo Solo, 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 Robby Fu lei, forte Fu lei Oh, Luca Vedi, vedi, vedi Vedi, vedi Bravo, buona Fu lei, vedi Bravo, vedi Fu lei Fu lei Vada, vada Luca Fu lei Vedi Vedi Sì, sì, sì. Vamo, eh? Sì, vaca. Sì, sì. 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 Vaca. Vamo, vaca. Sì, rosa. Vamo, cala. Voi, tu qua. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni... Vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Pan like zми. Sì, Ace. Vieni. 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 Sì, come. Matt洞. Vieni, vieni. Buongiorno